il giro di cambio e mi chiamo già anche però sei bato o vuoi vedere? già vieni vediamo come è ti aspetta aspetta che mi butti un po' di farla e io non lo vivi a porca la faccia da vedere la sto lavando io in modo che non la posso che non la posso